devote alla luna, danzatrici delle stelle. Vivevano in case scavate nella roccia o dentro i nuraghi e tessevano fili d'oro. Guaritrici, sciamane, donne, libere, custodi di una remota sapienza. Conoscevano i segreti della terra, quelli del cielo e delle piante, per curare e proteggerci. Il loro nome è legato a Dio Giano, il bisonte, a Yanna, la porta sacra che apre la via di ciò che è oscuro. Echeggiano il loro nome antico, Diana, la dea lunare, la vergine sacra delle fonti, dei pozzi, delle profonde acque. Streghe o fate? Diana, Diana, Dianas. Il cibo ti vuole lavorare.
E ora andate per le vie del centro in questa notte di magia. Che su Mortu Mortu il nostro Halloween abbia inizio!